quanti anni Maria che non va più in giostra? Non la ricordo. Ed è per questo che Maria è tornata sulla giostra panoramica, per cercare di ricordare. Non è una frase fatta, ma la realtà di una malattia terribile, quella che cancella la memoria. Maria, come molte altre persone seguite dall'ISRA, ha l'Alzheimer e le fiere di San Luca per un giorno sono diventate quasi una terapia per il piccolo esercito arrivato in pullman nel pomeriggio dedicato a loro. È un momento dove dovete sentirvi ancora come avevate 20 anni, in mezzo alle giostre, in mezzo alle fiere, al profumo della frittella, per condividere momenti di gioia come avete fatto con quella grande 3 giorni dell'Alzheimer Fest. In quel caso l'esperimento terapeutico è stato allestire un piccolo circo con acrobati, orchestra e clown, non solo per far divertire i pazienti, ma soprattutto per stimolare il più naturalmente possibile i ricordi. Del resto, da tempo a Santa Buona una stanza sensoriale è stata allestita con lo stesso scopo. E allora si è detto, perché non passare da una stanza ad un intero parco sensoriale, in un percorso tra luci, suoni e profumi? E stando ai sorrisi, il divertimento per questi pazienti non è mancato accanto a qualche ricordo di giovinezza. E se non a tutti l'atmosfera delle fiere ha riacceso qualcosa, quella che non è mancata è l'ironia, come ci ha insegnato così la nostra protagonista Maria. Se che dico a mio figlio, e dice, più vecchia che ti vieni e più matta te le lenti.